La squadra mobile di Agrigento ha eseguito stamani perquisizioni al comune di Agrigento su richiesta della Procura della Repubblica. Nel mirino gli appalti sui lavori della strada Mosella, 9 le persone indagate. I carabinieri del nucleo operativo ecologico di Gela hanno eseguito 5 arresti ai domiciliari nei confronti dei vertici che gestiscono la discarica del comune per traffico illecito di rifiuti. Il presidente di Confindustria Agrigento, Antonio Siracusa, in rianimazione all'ospedale di Messina per via di un tragico incidente a bordo della moto. Non ce l'ha fatta Fabio Di Fede, colpito da un infarto mentre si trovava in spiaggia con la famiglia al Rito L'Ostello di Realmonte. Continuano le truffe del falso carabiniere, derubata una pensionata di 86 anni a Santo Stefano Quisquina. Pulite le spiagge di San Leone, le raccomandazioni del sindaco Sodano a mantenerle pulite. Anche il comune di Favara aderisce alla rottamazione Quinques per i tributi locali. Presentato a Montallegro il libro di Paolo Cilona, Medici della Terra Agrigentina, l'evento a cura dell'Associazione Culturale Giovanni Meli. Buongiorno, benvenuti col nuovo appuntamento di oggi, lunedì 22 giugno. La squadra mobile di Agrigento ha eseguito stamani alcune perquisizioni disposte dalla Procura della Repubblica guidata dal procuratore Giovanni Di Leo a carico di 9 indagati. I poliziotti si sono presentati al comune di Agrigento per acquisire i documenti, nel mirino i lavori della strada della Mosella. Le ipotesi di reato contestate sono quelle di induzione indebita a dare o promettere utilità e frode nelle pubbliche forniture. I poliziotti della squadra mobile di Agrigento sono impegnati dall'alba di oggi in un'operazione che vede coinvolti ben 9 indagati. 2 sono funzionari del comune di Agrigento e altri 2 imprenditori di Favara. Le attività coordinate dalla Procura della Repubblica di Agrigento, eseguite dal procuratore Di Leo, sono concentrate in alcune verifiche legate alla trasparenza amministrativa sugli appalti. Nel mirino in particolare i lavori della strada Mosella, effettuate una decina di perquisizioni in casa degli indagati e negli uffici dei lavori pubblici del comune di Agrigento, la sede distaccata di Piazza Gallo. Qui, negli uffici comunali, i poliziotti si sono presentati per acquisire documentazioni. Inoltre, nel corso del blitz sono stati sequestrati telefoni cellulari, computer e altro materiale vario. L'obiettivo degli inquirenti è quello di analizzare nel dettaglio i faldoni relativi ad alcuni appalti al fine di verificare la regolarità delle procedure di affidamento e di gestione. L'inchiesta sarebbe una costola investigativa del filone appalti e mazzette che nel maggio dello scorso anno portò all'arresto di 5 imprenditori di Favara e di un ex dirigente del comunale di Licata. I carabinieri del nucleo operativo ecologico di Caltanissette e del reparto territoriale di Gela questa mattina hanno eseguito una misura agli arresti domiciliari nei confronti di 5 persone con l'accusa di traffico illecito di rifiuti, decapitati i vertici che gestiscono la discarica pubblica di Contrada Timpazzo a Gela, il servizio. I carabinieri del nucleo operativo ecologico di Caltanissette e del reparto territoriale di Gela questa mattina hanno eseguito una misura agli arresti domiciliari nei confronti di 5 persone con l'accusa di traffico illecito di rifiuti, decapitati i vertici che gestiscono la discarica pubblica di Timpazzo nel comune di Gela. Domiciliari per la manager dell'azienda, per i tecnici di riferimento e per i responsabili d'area del sito di conferimento. Sono accusati di traffico illecito di rifiuti e di illeciti nella gestione dei rifiuti che arrivano dagli altri comuni della Sicilia. La società Impianti SRR, controllata dalla SR4, è stata sequestrata ed è stato nominato un commissario. Dalle indagini è emerso che nella discarica di Timpazzo a Gela sono stati conferiti, movimentati e successivamente interrati ingenti quantitativi di rifiuti solidi urbani indifferenziati in assenza dei cicli di trattamento previsti per circa 10-12 mila tonnellate.
Inoltre si è accertato che rifiuti organici provenienti dai comuni soci e che in quanto tali dovevano essere trattati all'interno dello stesso impianto venivano spesso versati in discarica. Tutti gli indagati hanno respinto le accuse. La notizia ha un riflesso anche sulla provincia di Agrigento. Il sito di Timpazzo è infatti lo snodo fondamentale dove conferiscono storicamente i propri rifiuti comuni come Licata, Campobello di Licata, Naro e Porto Empedocle, ma non soltanto. Il presidente di Confindustria Agrigento, Antonio Siracusa, 49 anni, si trova in rianimazione al Policlinico di Messina dopo un incidente stradale. Sarebbe finito con la moto in una scarpata nella giornata di ieri tra Montalbano e Tripi, in provincia di Messina. Stando a una prima ricostruzione, l'imprenditore viaggiava con la compagna su una strada sterrata nella zona quando alcuni cani randaggi lo avrebbero aggredito, provocando la caduta. Nella notte è stato operato d'urgenza all'ospedale di Patti, dove gli è stata asportata la milza, e questa mattina è avvenuto il trasferimento a Messina. La compagna di Antonio Siracusa ha riportato solamente lievi traumi. Non ce l'ha fatta Antonio Di Fede, il cinquantenne rappresentante di mobili di Agrigento, colpito da infarto mentre si trovava al mare insieme alla moglie e al figlio. La tragedia si è consumata nel pomeriggio di domenica sulla spiaggia del Lido Rossello a Realmonte. L'uomo è stato soccorso immediatamente dal poliziotto libero dal servizio, un medico e 2 soccorritori che si trovavano in uno stabilimento balneare con le rispettive famiglie. Per almeno 20 minuti hanno eseguito le pratiche rianimatorie in attesa dei soccorsi che sono arrivati poco dopo con un'ambulanza. Un elicottero del 118 è atterrato nella zona. L'uomo a bordo di un'ambulanza è stato trasferito al pronto soccorso dell'ospedale di Agrigento, ma durante la corsa verso Contrada Consolida il cinquantenne è deceduto. Fabio Di Fede era fratello di Linda, moglie del vicepresidente della Fondazione Teatro Pirandello di Agrigento Andrea Cirino e zio della consigliera comunale Valentina Ciriso. Numerosi messaggi di cordoglio che stanno arrivando in queste ore alla famiglia, tra i tanti messaggi anche quello dei ragazzi del gruppo folcloristico I Giurgintani di Giancampione che ricordano Fabio con affetto e commozione. Il GIP del Tribunale di Agrigento, Nicoletta Sciarratta, ha rigettato la richiesta di scarcerazione avanzata dalla difesa per i 3 indagati accusati di rapina aggravata, estorsione continuata e furto aggravato ai danni di anziani. Si tratta di 2 uomini e una donna di 30, 29 e 41 anni di Agrigento. Erano stati arrestati dai carabinieri del Comando Provinciale di Agrigento in esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa dal GIP su richiesta della Procura della Repubblica. Nell'ordinanza il GIP ha esaminato le istanze avanzate dalla difesa, finalizzata alla sostituzione della misura carceraria con quella degli arresti domiciliari con il braccialetto elettronico. L'inchiesta è stata rigettata. Il legale difensore degli indagati sta preparando un ricorso al Tribunale del riesame di Palermo. Se non me li dai ti ammazzo è una delle tante minacce di morte urlate dal pensionato settantenne che viveva da solo, preso ripetutamente di mira per ottenere i soldi. Una pensionata di 86 anni è stata derubata dell'oro di famiglia. Ad agire un individuo che, qualificandosi per appartenente alle forze dell'ordine, ha telefonato alla donna, un 86enne di Santo Stefano Quisquina, riferendole che il figlio aveva avuto un incidente stradale nel corso del quale una persona era rimasta gravemente ferita. Per evitare l'arresto le ha chiesto di preparare il denaro e gli oggetti d'oro che a suo dire sarebbero serviti per la liberazione del familiare. L'anziana, pur di aiutare il figlio, ha consegnato a una sconosciuta che si è presentata come collaboratrice del finto investigatore tutto quello che aveva in casa, monili d'oro per un valore complessivo di 5.000 euro. Quando la donna ha chiamato al cellulare, il figlio ha scoperto e ha capito di essere stata raggirata. Non ha potuto far altro che recarsi alla stazione dei carabinieri di Santo Stefano Quisquina, dove ha formalizzato la denuncia a carico di ignoti per truffa, e i militari dell'Arma hanno avviato le indagini per cercare di risalire ai delinquenti.
Ripulite le spiagge di San Leone, l'appello del sindaco Sodano ai cittadini, utilizzate i cestini e niente cicche sulla sabbia, sensibilizziamo i vicini, contribuiamo ciascuno per la propria parte a mantenere pulite le nostre spiagge e servizi. Il sindaco di Agrigento, Michele Sodano, comunica che ieri mattina gli operatori che si occupano del servizio di igiene ambientale hanno lavorato lungo tutto il litorale pulendo le nostre spiagge centimetro dopo centimetro e svuotando i cestini. A loro, afferma Sodano, va il mio ringraziamento per l'impegno e la professionalità dimostrata. Rivolgo ora, continua Sodano, un appello agli agrigentini e ai tanti visitatori che scelgono la nostra città. Trattiamo questi luoghi come il nostro bene più prezioso da custodire. Utilizziamo i cestini per i rifiuti, prodotti, nessuna cicca di sigaretta sulla sabbia. Sensibilizziamo i vicini e contribuiamo ciascuno per la propria parte a mantenere pulite le nostre spiagge. Questo appello, continua il neosindaco Sodano, assume un significato ancora più importante in un momento particolarmente delicato per la gestione dei rifiuti. Le recenti decisioni sul blocco dei conferimenti in discarica stanno mettendo in seria difficoltà i comuni siciliani e impongono risposte immediate. Per questo, oggi pomeriggio alle 17, con i sindaci della provincia di Agrigento, incontreremo la stampa per rappresentare con le forze le preoccupazioni dei territori e chiedere alla Regione interventi concreti ed efficaci, visto che le rassicurazioni dateci a Palermo mercoledì scorso sono state disattese e oggi ci troviamo al limite di una nuova emergenza. Da una parte le istituzioni chiamate ad assumersi le proprie responsabilità, dall'altra una comunità che con senso civico e rispetto degli spazi comuni svolge un ruolo fondamentale. Sempre in tema di ambiente ci arriva una segnalazione dell'Associazione Ambientalista di Agrigento Mare Amico diretta da Claudio Lombardo. Siamo alle solite, diportisti ancorati a pochi metri dalla riva, dentro una riserva naturale, è quella di Torre Salsa a Siculiana. Il video parla da sé. Il comune di Favara aderisce alla rottamazione quinques. A giorni la Giunta delibererà l'atto per l'avvio della definizione agevolata. Sentiamo in merito una dichiarazione del sindaco Antonio Palumbo e dell'assessore al ramo Sabrina Amato. Allora, buongiorno a tutti, siamo qui per darvi una notizia penso importante che riguarda molti nostri concittadini. Parliamo oggi di rottamazione quinques. Abbiamo fatto un lavoro in questi mesi importante per capire se il Comune era in condizione o meno di aderire. Ora abbiamo sentito molti interventi anche pubblici, ringraziamo tutti i tecnici e professionisti che hanno dato i loro suggerimenti, ma stavamo comunque lavorando a una soluzione e per chiarire con i nostri concittadini non abbiamo mai detto di essere contrari alla rottamazione, abbiamo sempre detto in realtà che stavamo per esprimere un lavoro serio perché innanzitutto bisognava salvaguardare gli equilibri di bilancio, lo dice la stessa norma, anche perché dopo 5 anni di lavoro enorme che è stato fatto per riportare il Comune fuori dal dissesto e le casse e il bilancio in equilibrio non era sicuramente suggeribile o consigliabile fare delle azioni senza essere ponderate. Quando si parla di ente, del nostro ente, si parla di tutti. Quando noi salvaguardiamo l'ente, facciamo di tutto per portarlo a livello ottimale, lo facciamo per salvaguardare tutti. Faccio solo un piccolo esempio. Quando in questi giorni vediamo il ripristino di alcune strade cittadine, lo si può fare solo se il bilancio è a posto. Quindi anche quei cittadini che magari volevano che aderissimo alla rottamazione per poterne usufruire, devono sapere che stavamo innanzitutto salvaguardando loro. Però questo lo può fare un'amministrazione che ha un senso di responsabilità. Oggi noi amministriamo e dobbiamo innanzitutto salvaguardare il Comune, al di là della facile scelta politica, perché per noi sarebbe stato più semplice dire dal principio che eravamo favorevoli alla rottamazione e che l'avremmo comunque fatta per avere un consenso politico vasto, largo. Non è questo il nostro modo di operare, siamo delle persone responsabili, ci siamo presi una responsabilità importante, la stiamo portando a compimento con risultati ottimali che poi
spiegheremo, dopo un lavoro enorme fatto dai nostri uffici che sanno benissimo quali sono le norme e le leggi e soprattutto la situazione delle casse. È un lavoro enorme fatto dall'assessore Amato che ci ha lavorato dal primo momento. Oggi possiamo dirvi, e questa è la notizia, che il Comune di Favara è in condizione di poter aderire alla rottamazione Quinques. Sabrina. Buongiorno a tutti. Il Sindaco nel suo intervento ha più volte fatto riferimento al senso di responsabilità. È quello che sostanzialmente ha mosso tutta l'azione dall'approvazione della legge finanziaria 2026, la legge 199, ad oggi. Una prima valutazione ci ha condotti infatti come Giunta a decidere di predisporre gli atti per una definizione agevolata per i tributi del Comune. Attività che ci ha portato ad approvare come Giunta uno schema di regolamento che sottoporremo a breve al Consiglio Comunale. Altra valutazione poi di tipo diverso, perché coinvolge i carichi trasferiti ad ADER per la riscossione, riguarda l'adesione alla rottamazione Quinques, che sicuramente è quella più impegnativa in termini economici. Vi dico soltanto che, come previsto dalla stessa legge finanziaria, la rottamazione Quinques coinvolge tutti i carichi che vanno dal 1 gennaio 2000 al 31 dicembre 2023. Comportando uno stralcio e quindi una cancellazione dal bilancio delle somme iscritte per interessi e sanzioni relativamente agli anni di cui parlavo prima. Quindi è impegnativo anche in termini economici. Per cui, se è vero che l'adesione alla rottamazione Quinques non comporta, a differenza dell'altra che abbiamo prima esitato positivamente con la definizione agevolata per i debiti dell'ente, nei confronti dell'ente, non comporta una preventiva verifica degli effetti finanziari sul bilancio, è anche vero che il senso di responsabilità a cui prima faceva affidamento il Sindaco ci porta a motivare come amministrazione l'atto di adesione che dovremo poi portare al Ministero in termini di effetti finanziari che la rottamazione andrà a determinare. Stiamo parlando di somme pari quasi a 4 milioni di euro. Sì, è vero, la scarsa propensione purtroppo, non stiamo qui a sindacare quali possono essere state le motivazioni che hanno indotto i contribuenti a non fare il proprio dovere. Per molti è sicuramente una condizione giustificabile e noi siamo qui per sostenerli e per dare la possibilità loro di mettersi in pari e quindi di non disaffezionarsi al pagamento puntuale comunque di quelli che sono i tributi e che permettono a un ente di funzionare e di garantire dei servizi di qualità. Non dimentichiamo mai questo aspetto che è attraverso le entrate proprie dei comuni che gli stessi possono garantire dei servizi di qualità. In riferimento a quanto segnalato dai consiglieri comunali di opposizione di Sciacca e riportato da diversi organi di stampa in merito a presunte criticità nel sistema di prenotazione del servizio autobotti, l'AICA precisa che il servizio è pienamente operativo e funzionante. Il servizio. In merito a quanto segnalato dai consiglieri comunali di opposizione del comune di Sciacca, riportato da diversi organi di informazione, in merito a presunte criticità nel sistema di prenotazione del servizio autobotti, l'AICA comunica quanto segue: il sistema autorizzato per la richiesta del servizio di approvvigionamento idrico sostitutivo tramite l'autobot è pienamente operativo e funzionante, non si registrano blocchi né interruzioni. Gli utenti possono chiamare il numero 0922 44 15 39 e segnalare l'opzione 5 senza la necessità di recarsi fisicamente negli uffici dell'AICA.
Il sistema automatico guida l'utente consentendo l'inoltro della richiesta senza attese telefoniche e compresa in carico immediata, inserendo il codice utente e il codice anagrafica reperibili sulla bolletta AICA. Il sistema verifica la correttezza dei dati, la posizione contrattuale, permettendo così di inoltrare una nuova richiesta o controllarne una già fatta. L'AICA è consapevole dell'aumento delle richieste che si è registrato nelle ultime settimane, legato alla stagione estiva e alle condizioni di distribuzione idrica sul territorio. Per questo l'azienda idrica agrigentina continua a lavorare per potenziare la capacità di risposta del servizio, sia con il potenziamento del parco delle autobotti, sia attraverso il dialogo con i vettori privati locali, al fine di garantire un servizio efficiente e tempestivo ai cittadini. L'AICA ribadisce comunque il proprio impegno nella gestione trasparente del servizio e nella comunicazione costante con gli utenti. Presentato a Montallegro il libro di Paolo Cilona, Medici della Terra Agrigentina, a cura del Circolo Culturale Giovanni Meli, presieduto da Giuseppe Iati. L'evento è stato condotto e coordinato dalla nostra Margherita Tropiano. Le interviste. Continua l'attività culturale dell'Associazione Meli oggi qui a Montallegro con la presentazione del libro sui medici di Agrigento del professor Paolo Cilona. Orgogliosi di ospitare il grande ufficiale Paolo Cilona, un punto di riferimento per la cultura agrigentina. Paolo Cilona è il padre del premio Telamone. Da quel premio sono passati Leonardo Sciascia, Ignazio Buttitta, Andrea Camilleri, e anche svariati artisti, scienziati come lo scienziato Antonino Zichichi, anche il duo comico Ficarra e Picone. Paolo Cilona rappresenta Agrigento, è Agrigento. Separare Agrigento e Paolo Cilona è impossibile. Oggi come circolo lo abbiamo ospitato e abbiamo presentato il libro Medici della Terra Agrigentina, che affronta un tema importante, quello della sanità, dei medici che hanno fatto la storia in Sicilia. Paolo Cilona oggi a Montallegro per la presentazione di questo libro, organizzato l'evento dal Circolo Culturale di Montallegro. Credo che sia un'opportunità non solo per l'autore del libro, ma anche per la comunità di Montallegro per parlare e discutere dei medici che hanno lasciato una traccia indelebile della loro professione, del loro attaccamento a favore degli ammalati, di coloro i quali hanno bisogno della loro prestazione. Quindi ritengo che sia stata una scelta giusta ed oculata da parte del presidente del Circolo Meli. I medici agrigentini sono tanti che lei ha citato nel libro. Beh, sono oltre 120 medici che effettivamente sono stati all'altezza del loro mandato nel nome di Ippocrate, medici bravi, soprattutto vicini alla gente che soffre e alla gente che ha bisogno del loro aiuto. Uno tra i tanti. Beh, basta parlare di Borsellino, Raimondo Borsellino, che ha salvato la vita del vescovo di Agrigento, ma non solo di quello di Agrigento, ma di tante di altre persone, perché lui aveva l'intuito, l'occhio clinico, perché guardava gli ammalati secondo il colore della pelle. So che c'è in cantiere qualche altro evento, una pubblicazione che lei sta preparando. Sì, senz'altro, sto finendo già sul diritto di voto delle donne. Le donne finalmente dopo tanti anni di lotte sono riusciti nel 1946 a votare, quindi un diritto sancito ora dalla Costituzione, e quindi ricorderò tutte le donne che sono state all'altezza della battaglia, soprattutto di una agrigentina che si chiamava Accursia Pomilia, che nel lontano 1906 protestò davanti alla prefettura di Agrigento perché voleva avere il diritto di essere iscritta nelle liste elettorali. Sì, oggi c'è un evento importante, culturale, noi stiamo puntando come amministrazione tantissimo alla cultura, alla pubblicizzazione di quelli che sono i libri. Abbiamo pure Montallegro Legge, oggi inizia il Circolo Meli con un grande nostro concittadino importantissimo, Giuseppe Iati, e stiamo veramente dando una marcia in più per creare cultura nella nostra comunità. Obesità, una priorità di salute pubblica, avviati i lavori della prima giornata del convegno multidisciplinare. Le interviste. Abbiamo voluto fare questo incontro oggi sull'obesità
perché è una patologia molto importante, una patologia che si riscontra purtroppo molto a cominciare dai bambini e nell'età adulta. È patologia che può avere degli effetti negativi su molti organi e apparati, sull'apparato cardiocircolatorio, sull'apparato renale, sull'apparato respiratorio, su tutti questi apparati, quindi sulla salute pubblica, sulla qualità della vita della persona. E credo che sia la nostra mission, quella dell'ordine, che teniamo tanto alla salute della persona nel suo insieme, oltre che alla patologia. Cioè noi interessa la salute dei cittadini da un punto di vista clinico, ma interessa moltissimo la salute da un punto di vista clinico-psichico, la persona al centro di tutto. Abbiamo organizzato su incarico del Presidente dell'Ordine questo convegno sull'obesità. È un convegno che si svolgerà su 2 giornate, quella di oggi e quella di sabato prossimo, su un tema di grandissima attualità che è diventato così attuale stranamente per merito di una legge dello Stato, la cosiddetta legge Pelle, che nell'ottobre del 2025 sancisce che l'obesità è una malattia cronica progressiva e recidivante. Quindi non più un habitus costituzionale, un problema connaturato al paziente, spesso colpevolizzato per essere obeso, ma una malattia. E da questo provvedimento legislativo ovviamente scaturiscono e scaturiranno interventi a cascata finalizzati alla prevenzione, alla cura e alla riabilitazione del paziente affetto da obesità. Il problema obesità è un problema di impatto enorme, sia dal punto di vista sanitario ma anche economico. La prevalenza dell'obesità e del sovrappeso in Italia, che tra l'altro è il paziente più virtuoso rispetto al resto d'Europa, raggiunge il 45%, quindi significa che in Italia quasi la metà delle persone sono in condizione di obesità o di sovrappeso. Questo dice tutto sull'impatto sulla salute, considerando che l'aspettativa di vita del paziente obeso nei pazienti più industrializzati è ridotta di 3 anni rispetto al paziente normopeso. Ma ci sono anche poi delle ripercussioni economiche drammatiche. Si prevede che da qui al 2030 l'8% delle risorse disponibili per la sanità saranno impiegate per le conseguenze, le complicanze di situazioni correlate all'obesità. Quindi un impatto economico di assoluta importanza con cui dovremo fare i conti a livello internazionale. Quindi da qui la necessità di fare cultura sulla obesità, e quindi abbiamo puntato su questo tema, coinvolgendo tra l'altro tutto l'arco costituzionale della sanità, quindi l'ospedale, l'università, la medicina del territorio, la medicina di famiglia, gli specialisti ambulatoriali, proprio perché è un argomento trasversale che interessa tutti quelli che si occupano di sanità. Il problema dell'obesità è un problema epocale che riguarda tutti i paesi sviluppati. All'inizio l'America, adesso l'Europa, in un prossimo futuro anche l'Asia. È un problema non di tipo estetico, spesso lo si vede come un problema estetico, è un problema medico perché si associa a quadri di grande importanza dal punto di vista della capacità di sopravvivenza, della durata della vita e della qualità della vita. Si associa al diabete, all'ipertensione, alle alterazioni dei grassi, e questo insieme di segni, di sintomi che fanno la sindrome metabolica aumenta il rischio cardiovascolare, che significa un aumento del rischio dell'ictus e dell'infarto, quindi un aumento del rischio di disabilità o addirittura di morte. Linea alla regia per la pubblicità. Incontro di fine formazione a Palermo per i volontari dell'Associazione Siciliana contro le leucemie e i tumori infantili, i colleghi di Palermo.
È un momento molto atteso dai volontari in quanto durante tutto l'anno fanno un percorso di formazione con la nostra psicologa, un percorso di formazione che dura proprio appunto tutto l'anno, scaglionato in vari periodi, e questo è un momento molto atteso perché proprio in questa occasione loro porteranno il frutto di tutto quello che hanno assimilato e hanno condiviso insieme, portando dei lavori che hanno realizzato tutti insieme. Io definisco il volontario un professionista perché comunque deve essere pronto e preparato, soprattutto dal punto di vista psicologico, ad affrontare la realtà del nostro reparto. Noi ci occupiamo appunto di seguire i bambini e le famiglie che vengono curati presso il reparto di oncologia pediatrica, per cui una realtà molto forte da vivere, e quindi i volontari devono comunque essere formati per poterla affrontare. Quando mi chiedono a me perché faccio il volontario, non è che non so rispondere, dico che è un volontario per scelta. Ho deciso di esserlo proprio perché dare un po' di amore a chi non lo ha, chi in quel momento ha un po' di distrazione nel reparto, serve tanto, anche solo un sorriso. Questo serve direttamente a far capire alle persone che noi siamo là, ci siamo. Al Cineteatro De Seta, ai cantieri culturali della Zisa a Palermo, si è svolta la manifestazione Luci sulla città, uno spettacolo diretto da Totò Borgese con l'obiettivo di sensibilizzare l'opinione pubblica sulla percezione della sicurezza in città. I colleghi di Palermo. Ringrazio intanto la Fondazione Federico II per aver voluto sposare questa iniziativa portata avanti da un raggruppamento di associazioni, di enti che stanno facendo un grande lavoro. Si inserisce nella cornice di una serie di iniziative dove parliamo di contrasto alla criminalità, parliamo di legalità, dove parliamo di sicurezza. In questi mesi abbiamo portato, attraverso l'impegno della Fondazione, murales un po' in tutta la Sicilia, dove si raccontano dei simboli della lotta alla criminalità. Oggi questo è un appuntamento che ovviamente fa un focus particolare sulle grandi aree metropolitane, grandi aree purtroppo spesso costrette a contrastare un fenomeno dove si vede una presenza violenta di gruppi da capire ancora se di anarchici o invece di soggetti assoldati, come sembrerebbero riportare le cronache dell'attività investigativa, assoldati per creare una dimensione di paura, per suscitare nella popolazione quel senso di dolore, di isolamento che nasce da aggressioni di questo tipo, ma ad aggressioni di questo tipo noi rispondiamo guardando in faccia il nostro avversario. Iniziative che parlano di sicurezza attraverso la promozione, ma attraverso richieste forti che stiamo facendo allo Stato e che oggi racconteremo. Un evento che ha coinvolto anche diversi artisti della città che con la loro rappresentazione parlano anche di tutela di ambiente e quindi tutela della civiltà. Certo, perché bisogna chiamare in causa sicuramente l'impegno forte dello Stato, ma non basta la repressione, serve un'attività di prevenzione che si fa attraverso la cultura, attraverso la socializzazione, la promozione degli spazi di aggregazione, e se lo si fa attraverso l'arte, la musica, la cultura, sicuramente si utilizza un'arma importante. Non c'è mai un motivo o una situazione in cui dice beh, non parliamo di sicurezza, poi in questo periodo Palermo sta vivendo un momento di grande tristezza a proposito di sicurezza. Secondo me attraverso lo spettacolo riusciremo a parlare alla famiglia, alla gente. Ci sono 1000 persone in sala e io penso che questo sia un momento veramente importante. Ho portato 5 artisti di estrazione diversa, ne abbiamo un trio eccezionale e 2 amici che sono venuti a testimoniare anche loro, perché abbiamo parlato di sicurezza. Non è un fatto di spettacolo, è soprattutto un momento di riflessione verso la sicurezza, per questo li ho chiamati, perché loro hanno condiviso questa mia idea di presentare un argomento importante in maniera semplice. E questo è tutto per l'edizione odierna di TV Notizie. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv, il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15 alle 20 e replica la mattina alle 9.
I nostri servizi si possono visionare inoltre sul canale YouTube di TVA Televideo Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.